Ciao a tutti amici della Vergine, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami, Vergine, tendenze energetiche affettive per il secondo semestre del 2024. E abbiamo la carta del carro, amici della Vergine. Quando appare il carro è perché si dà una direzione ad una determinata situazione o relazione. È una carta di scelta, è una carta anche di movimento e per qualcuno potrebbe fare riferimento a un trasferimento. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se per caso voleste completare il messaggio, potete ascoltare l'ascendente, il segno lunare oppure Venere. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video e sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi, il link alle previsioni del 2024 del primo semestre e per l'estate e c'è anche il link per i corsi gratuiti presenti sul canale. Bene, andiamo a vedere qual è l'energia disponibile. Ora andremo a vedere carta per carta, poi dopo farò i vari esempi per single, coppie, famiglia, amici, tutto quello che riguarda le relazioni. Allora, abbiamo un 9 di bastoni, la carta della forza, un 3 di spade, un 7 di pentacoli, un 5 di pentacoli, un 6 di spade, e una regina di spade. Sì, ragazzi, ho proprio la sensazione che vi muoverete da un posto ad un altro, da una situazione ad un'altra. Diciamo che partendo con questo 9 di bastoni devo dire che uno, c'è un periodo di stanchezza, probabilmente arrivate da momenti faticosi, probabilmente avete delle responsabilità di cui vi state occupando che insomma vi stanno abbastanza drenando. Andiamo a vederlo, questo 9 di bastoni. Sette di pentacoli e carro. È come se qualcuno stesse aspettando di muoversi, stesse aspettando di spostarsi o di prendere una decisione. Vi dico, qua c'è la forza, che la forza di solito è una carta che indica una decisione superata, un dubbio affrontato e superato con successo. Andiamo a vederla. Abbiamo una regina di denari, è come se ci fosse, sento come una sensazione di dover pulire qualcosa. Regina di denari e amanti. Guardate, in realtà sono carte molto positive e sento che questo movimento lo farete per andare verso questi amanti, per andare verso l'amor proprio, per andare verso un maggior riconoscimento di voi stessi. Andiamo a vedere questo 3 di spade. Abbiamo un matto e un diavolo. Fate attenzione all'impulsività nel prossimo periodo perché potrebbe portarvi brutte sorprese. Anche la troppa fiducia nell'altro, perché qui con il matto potrebbe esserci qualche tipo appunto di ingenuità che
vi condiziona, che vi vincola, che mi verrebbe da dire vi mette nei guai, sinceramente. Andiamo a vedere questo 7 di pentacoli. Asso di coppe e re di bastoni. È come, ma anche qua mi veniva un po' fuori, no? Come se ci fosse una sorta di attesa in un nuovo inizio, in un movimento, in un nuovo ruolo, in una nuova coppia. C'è qualche cosa che probabilmente sta rallentando questo nuovo inizio. Questo potrebbe essere un nuovo amore, potrebbe essere una nuova... Beh, la convivenza sinceramente non la sento tanto, più che tutto un trasferimento. Però adesso andiamo avanti, vediamo che cos'altro ci danno per queste carte. Andiamo a vedere il 5 di pentacoli. 5 di spade. E luna. Allora ragazzi, poi dopo farò i vari esempi più specifici, ma lo dico perché sennò ho paura poi di dimenticarmi. Qui ho come la sensazione che ci sia qualcuno che stia andando avanti all'interno di una coppia, all'interno di una relazione, per amore della famiglia, per inerzia, per convinzione, per i figli, però che in realtà siete gli unici a non vedere che questa cosa vi sta logorando. Cioè è come se il mondo esterno, tutti intorno a voi vi dicessero guarda che sei stanco, guarda che sei stanca, guarda che così non puoi andare avanti. C'è questa sorta di specchio esterno della gente, però a causa di questo diavolo qualcuno è come se non volesse riconoscere questa sofferenza del 3 di spade. Tenete presente che avete anche 5 di spade e luna, quindi qui ci potrebbero essere delle confusioni a livello mentale, cioè magari avete delle idee distorte su che cosa vuol dire una famiglia in equilibrio, per esempio, se foste di quelli che stanno in una situazione per amore dei figli. Potrebbe esserci qualche tipo di illusione o di proiezione con la luna, quindi ma è solo un momento, quando andrà quando le cose saranno, quando, cioè, e proiettate nel futuro il che non si sa quando e se arriverà, il momento di miglioramento o il momento di benessere, diciamo così. Tenete presente che avete anche un 5 di pentacoli. Quindi qui ci potrebbe essere qualcuno, probabilmente la cosa che sta rallentando questo movimento potrebbe essere una scarsa indipendenza economica. Però io vi dico che qui avete 6 di spade e regina di spade, andiamo a vedere. Cinque di bastoni. È come se ci fosse una lotta interna tra di voi, tra che cosa è giusto e che cosa è sbagliato, cosa devo fare in questa situazione. E wow, avete la sacerdotessa, ragazzi, con la sacerdotessa riuscirete a vedere oltre il giusto o sbagliato. Non è tanto quello che gli altri reputano essere giusto fare in questa determinata situazione, perché la situazione la state vivendo solo voi sapete che cosa è giusto o sbagliato per voi, punto primo. Punto secondo, alla fine è veramente importante capire se è giusto o se è sbagliato, cioè semplicemente quando arrivate ad un punto di esaurimento che arriva al limite, un provvedimento, una soluzione, un qualche cosa bisogna fare. E qui con la regina di spade ho la sensazione che si taglia. Andiamo a vederla. Si delimitano come delle regole. Si crea un nuovo ordine mentale. 10 di bastoni e fante di spade. Ho come la sensazione che vi lascerete indietro delle responsabilità, dei pesi, delle paure. Ed è un po' come dire, ok, io il passo lo faccio, la decisione l'ho presa, adesso vediamo come va. Allora, se siete single,
ragazzi, devo dire che qui potrebbero esserci delle belle relazioni. Avete la carta degli amanti. Se avete ancora qualche cosa in ballo di vecchio, o anche solo l'idea di qualche cosa di vecchio in ballo, è ora di chiudere quel tipo di capitolo e di muoversi in avanti. Quello che sì mi sento di dirvi è che dovete darvi un po' più di valore, ok? Perché qualcuno qui ha bisogno di migliorare l'amor proprio. Vi sento abbastanza, come vi dico, troppo servizievoli nei confronti dell'altro. Invece qui c'è da prendere un po' il coraggio a due mani e alzare la testa e recitare proprio il mantra del primo chakra, io sono. Più che tutto ma perché qua comunque c'è un po' di confusione su come deve apparire una donna o un uomo per essere reputato un bravo uomo o una brava donna. Non lo so, come questa sensazione, poi ditemelo nei commenti. Se siete in una coppia, ragazzi, io qua devo dire che le cose andranno bene. Andranno bene. C'è da delimitare delle regole. Vi dico, quello che sento io, la sensazione che ho io è che ci sono come delle questioni familiari un po' pesanti in questo periodo o comunque difficili da gestire, drenanti, che vi stancheranno, però una volta concluse quelle situazioni, quelle questioni, ehm, insomma, diciamo a livello di coppia, va bene. Vi dico, quello che mi fa rimanere lì è nel caso abbiate figli o progetti. Ecco, lì devo dire che potreste avere qualche problemuccio, qualche disappunto, piuttosto che grana, proprio, ehm, con i vostri figli, ragazzi. Io ho la sensazione, soprattutto se avete figli che sono ingenui, immaturi, fate attenzione perché potrebbero essere coinvolti in qualche cosa di poco carino o potrebbero mettersi loro in qualche cosa di poco carino. Quella è un po' la grana che sento di più a livello familiare. Potrebbe anche essere non una questione dove loro si mettono, potrebbe anche essere una questione di salute dei figli, magari per qualcuno sono vizi. Insomma, c'è qualche tema legato ai figli che potrebbe drenarvi parecchia energia nel prossimo semestre. Se non avete figli, sostituite la parola figli con progetti, quindi c'è come un progetto, potrebbe essere anche una nuova conoscenza, il progetto che da un lato vi darà come questo entusiasmo, però dall'altro devo dire che vi darà anche delle belle mazzate sulla testa. Quindi voi adesso lo sapete e insomma partite pronti. Per quello che riguarda, ragazzi, il vostro nutrimento personale, ovvero come voi amate voi stessi, io ho la sensazione che dobbiate concedervi un viaggio al mare, alla spa, al lago, su un fiume, dove vi pare, basta che ci sia acqua, perché l'acqua pulisce, purifica, è collegata con il secondo chakra. Che altro dirvi, ragazzi? Vi dico, il discorso che facevo prima è perché sento che qualcuno è veramente drenato da situazioni familiari, nel senso che è come se si aspettasse un certo tipo di cambio, un certo tipo di evoluzione, un certo tipo di, ehm, mi viene da dire avvenimento, limite, sapete quando uno dice, boh, poniamo un limite, una data limite, ipotesi, no? Per effettuare questo cambio, ma è come se questa data limite un pochettino slittasse. Però vi dico, ho come la sensazione che per qualcuno non ci si renda conto che in realtà la situazione che state vivendo, non tanto a livello di coppia, ma a livello, ripeto, potrebbe essere di figli o di famiglia di origine. C'è qualche situazione, non direttamente con il vostro partner, ma con i vostri discendenti o con i vostri avi,
che in qualche modo vi sta logorando e dalla quale avete bisogno di staccare la spina. Io sento che mi parlano di badante, quindi può essere che qualcuno ad un certo punto decida di affiancare una badante o un aiuto, comunque magari un genitore, magari non lo so, se avete un figlio che si è rotto un piede e non riesce a stare da solo perché avete la casa a 4 piani, non lo so, per dire avete bisogno di qualcuno che sia, potrebbe essere una babysitter, potrebbe essere come se ci fosse qualcuno che ha bisogno di accudimento, di accoglienza, ma questo vi sta drenando. E ho l'idea che a un certo punto direte, ok, boh, basta, qui ho raggiunto il limite, adesso delego, mi tolgo questi pesi perché non ce la faccio più e vediamo come va. Ho un po' come questa sensazione, ragazzi. Vi dico, se siete single, ci potrebbe essere qualche conoscenza interessante, molto interessante. Va bene, andiamo a vedere, ragazzi, un oracolo di questi per aumentare l'amor proprio, per lavorare sull'amor proprio, per percepire l'amor proprio. Carta numero 26, mindfulness. Aspettate perché c'è una parola che non so. Ok, allora dice, oggi faccio tutte le cose con consapevolezza, presenza ed intenzione. Per la serie vivo nel qui e ora. Entro nel momento presente al 100%. E poi abbiamo la carta dei nuovi inizi, ragazzi. Nuovi e luminosi inizi mi stanno aspettando ora. Effettivamente qui abbiamo un 10, qui abbiamo un asso. Però questa la sento forse un po' più verso la fine dell'anno, ragazzi. Siete ancora in fase di decisione, di cambio, di capire da che parte andare. Andiamo ancora a vedere un'ultima carta di queste, un ultimo oracolo. Fai meno, che carina. Analizza la quantità di cose che fai per gli altri. Dove ve l'ho detto che qua vi state drenando? Che tutti lo vedono, ma che voi dite per amor di pace, devo farlo, devo continuare ad andare avanti. È un po' la forza di volontà, no? Che state usando per andare avanti o per far andare avanti le cose o una certa relazione. Parentesi chiusa. Valuta se ti stai sovrasforzando, sovralimitando, fino ad arrivare allo sfinimento innecessario. Difatti anche qui ve l'ho detto, no? Perché succede questo? La tua salute se lo merita? L'obiettivo affronta le ragioni fondamentali per le quali metti a rischio la tua salute in maniera innecessaria. Wow, bellissima carta. Amici della Vergine, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata di aiuto, vi abbia dato insomma degli spunti di riflessione interessanti. Fatemelo comunque sapere nei commenti. Se volete sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi, condividere il video oppure fare una piccola donazione. E se volete iniziare un percorso di crescita con me vi basterà o scrivermi un'email per fissare una sessione individuale oppure se volete andare a vostro ritmo potete abbonarvi al canale. Io vi ringrazio di essere stati qui, vi auguro un secondo semestre splendido, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!